A vero che sta fuori. A vero che c'è fuori. Non c'è più forte, non c'è più forte, non c'è più forte. Sì, è un po' di più. sm anderen come come mari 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 non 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 götti rand qui si Non c'è un po' di più, non c'è un po' di più. Grazie a tutti